Lo sgombero degli ospiti della comunità alloggio per disabili della cooperativa Suami Onlus di Viaggiera Licata ha letteralmente scosso l'opinione pubblica. Anche il ministro della Salute, Beatrice Lorenzin, in un tweet ha definito disumano quanto avvenuto a Licata e sempre dai social l'esponente del governo Renzi denuncia anche l'immobilità del Parlamento su un suo DDL che prevede pene più severe per chi maltratta persone disabili. Alla luce di quanto si legge dai faldoni delle indagini della Procura della Repubblica di Agrigento, appare alquanto improbabile confrontare quello che dice la magistratura con quanto asserivano nel 2005 i responsabili della comunità alloggio incriminata. Il suo scopo, si legge sul sito internet della Suami, è stato sempre quello di realizzare interventi socioassistenziali per il superamento delle situazioni di esecuzione ad emarginazione sociale e per la promozione di un cambiamento sociale collettivo. L'operazione Catene Spezzate, eseguita ieri dagli uomini della compagnia Carabinieri di Licata agli ordini del capitano Marco Corrao, momentaneamente coinvolge 8 soggetti che a vario titolo ricoprono diversi ruoli all'interno della cooperativa Onlus Suami. In manette però è finita solo la responsabile del centro, ovvero l'assistente sociale Caterina Federico, 33 anni, di Licata. Secondo la Procura della Repubblica di Agrigento, l'unica arrestata, la responsabile del centro, la licatese Caterina Federico di 33 anni, unitamente agli operatori Angelo Federico di 30 anni, Domenico Savio Federico di 25 anni, Giovanni Camilleri di 26 anni, Salvatore Gibaldi di 39 anni, Angela Ferrandi di 49 anni e Maria Cappello di 46 anni, con numerose e reiterate condotte, avrebbero sottoposto alcuni minorenni o inabili psichici affidati per ragioni di cura, vigilanza, assistenza e sostegno psicologico alla comunità a maltrattamenti di natura fisica e psicologica tali da cagionare in loro gravi sofferenze e umiliazioni. Senza alcun scrupolo per la condizione di fragilità psicofisica dei minori con deficit mentali e degli altri ospiti disabili, si legge, ricorrevano sistematicamente all'inflizione di punizioni come il digiuno, il divieto di contatti telefonici con i familiari, la reclusione all'interno delle stanze da letto. Sottoponevano quotidianamente un ospite a gravose limitazioni della propria libertà personale, tenendolo di giorno e la notte legato con catene in ferro alla struttura metallica del proprio letto. Mantenevano precarie condizioni igienico-sanitarie all'interno della struttura, utilizzando acque contaminate da batteri coliformi, distribuivano per il consumo alimenti in cattivo stato di conservazione e scaduti. Tutti reati che secondo i magistrati agrigentini sarebbero stati commessi nel periodo compreso tra dicembre 2014 e il febbraio 2015. Alla responsabile del centro, Caterina Federico, sono stati concessi gli arresti domiciliari. Per gli operatori della struttura è scattato il divieto di dimora nella provincia di Agrigento. Tra gli indagati c'è anche l'amministratore unico della Onlus, si tratta di Salvatore Lupo, 40 anni, di Favara e presidente del Consiglio Comunale della città dell'Agnello Pasquale. Secondo i magistrati di Natale, Fonso e Macaluso, Lupo sapeva e non avrebbe impedito agli operatori della struttura di sottoporre alcuni ospiti a maltrattamenti di natura fisica e psicologica. Inoltre è accusato di aver tenuto legato un ospite mediante una catena in ferro assicurata col lucchetto alla struttura metallica del letto. Per Salvatore Lupo è stata disposta la misura interdittiva del divieto di esercitare l'ufficio direttivo di amministratore della Suami, società cooperativa sociale Onlus. Ricordiamo che l'inchiesta trae origine dalle segnalazioni inoltrate ai carabinieri della scuola frequentata dai ragazzi ospiti del centro. A dare consistenza all'impianto accusatorio ci sarebbero intercettazioni telefoniche e filmati prodotti durante le immagini. Pesanti quindi i sospetti sulle attività svolte all'interno di quella che ormai molti chiamano la Casa degli Orrori. Così come altrettanto pesante il ruolo pubblico ricoperto da uno degli indagati, Salvatore Lupo, che nel giugno del 2015 è stato eletto presidente del Consiglio Comunale di Favara. Nell'auspicio che lo stesso Lupo possa dimostrare la sua estraneità ai terribili fatti di Licata, molti nella sua città auspicherebbero le sue dimissioni. Invito a dimettersi che sul fronte politico è stato ufficialmente proposto dal solo Movimento 5 Stelle. Per il resto, l'intera classe politica, nonostante i gravissimi episodi di violenza contestati dalla Procura, ha scelto di restare in silenzio.